Kilometers nga ito. No, per telefono dico, ma scusa, no, io devo partire. Dico la Svizzera, avete pagato tutto. La vignetta, là come cazzo? La vignetta? La vignetta. Ma quella della postale? Sì. Quella si deve fare forse all'ingresso. No, è fatta, l'ha mandata. Ah, quella che ci ha mandato il. Vabbè, quella da 25 franchi? Non lo so, penso che sì, mi ha mandato la foto. L'ha fatto qui. Il traforo. Deve pagare, freno. Quanto si paga? Mahaba, oh. Penso che. Mahaba nga yan. Mahaba yan. Magari ritorno, sì. Kaya kailangan mahaba pa. Kaya hindi ka matatapos niya. The longest tunnel in Europe. Se ti conviene fare chiassa non paghi niente. Trans to Parigi. Perché non dopo non l'ho vista. Dito ako pinagdaan. Pumunta ako ng Parigi. Ieri sera France to Switzerland. France to Paris. Itong tunnel nito, hindi naman tayo pupunta ng Paris. Papunta to, dito kami nagdaan noong. Pero hindi naman tayo, ang labas niya. France to France, papunta. Si è fatto convinto. Quella che dovete fare. Mahaba yan. 3 minutes na. Pinakamahabang. 4 minutes na. E te vai a fare 4 ore di strada di più. E che poi rispetto. Guarda il 4 ore dei cose, come se andasse a Bologna. Non solo, ma poi anche il discorso andare a Bologna, 400 km. 400 diviso 3, 100, 130. 130 per 2. 260. che poi il tempo che ci si vede, Che? la stanchezza, che vuoi una quarantena, cioè. Se no scusa, io ho pagato andare e ritorno, mica se li prendo in Italia. Se dall'altra parte in Francia non paghiamo.
alay na yung kamay ko. Vengono dall'altra parte pagano di là, Quante migliaia di euro si fanno ogni giorno? 6 minutes na oh. Baka buto ng kalahating oras. Dall'invento che euro è. Da larga questa bocca. Guarda le camere, no? Perché si è passato. L'altro si è ritornato, euro classe, euro di serie. Ah, hindi ko dinala. Sabi niya. Non mi ricordo che passo era questo. Un altro passo che si pagava. Forse questo euro classe era tutto così. Poi tutto ti ha fatto pagare per euro 5. Ha preparato un sacco di soldi. Però preparato che quella si è sbagliato un po'. Dovevamo pagare una settantina d'euro, abbiamo pagato 13 euro. Pati yung cord na white. Dalla parte preziosa, lo spettacolo. Notre Dame della Salita. Siamo in Notre Dame della Salita. Ma è proprio bello, bello, bello. In mezzo alla montagna, proprio. Ay, hindi. Yung black. Tanong mo kay Marie Chris. Ask mo kay Marie Chris. The long and winding road. Ang haba. Haba nga eh. Ilang ano kaya ito? Mag 10 minutes na eh. E poi il resto sta fresco, gli altri che sono freschi. Pag kayo pupunta ng France, Parigi, daanan ba? First time kong dumaan dito ah. Costa una, o fresco. Già da Ternarino. il Savona, quindi il Col di Tenda. Ventimiglia, no? Il Col di Tenda, oppure no, da Cuneo. Ah, abutin doon ng kalahating No, oras. Savona stai sul mare, no? Fai Ventimiglia. Ah, da Ventimiglia? Certo. Quindi Toulouse. No, Ventimiglia, Mentone. E poi sale per Toulouse. E Toulouse a voglia ancora. Ma da sotto deve partire. No, Toulouse sta giù. Quasi Spagna sta. No, Già? Toulouse sta sotto. Ecco, cominciano ad arrivare il... No, dirà che non c'è stato. Sembra uno, ma non è Roma. Altri pedali. Ah, perché si in Francia c'è Anche in Inghilterra. È così. Yan ang nasunog doon, maraming namatay eh dito. Noon? May sumabog kasi yung ano, di ba? Eh siyempre kulong yan. Eh di... Oh. Kaya may aksidente dito, wala. Wala kasi
PHA. Pagka sumabo. Ayan, palabas. Tapos na? Oo. Wow! The program. 11 minutes.